Lettura di tre poesie. La prima è del 9 marzo, poesia numero 4. Può essere che ci aggiunga degli inserti improvvisativi al momento. Lavati spesso le mani e le dita. E già che ci sei, dai una lustrata anche alla coscienza. Ehi là! Se sei anziano o immunodepresso, resta nella tua magione. Se invece sei solo depresso, resta a goderti il tuo magone. Evita i luoghi affollati, quindi la tua testolina no, troppo piena, troppi assembramenti. Non toccarti, oddio, come dal confessore. La distanza di un metro non è per te una novità. Le strette di mano poi ciao, gli abbracci meno che zero, mai dati, mai sopportati. Disinfetta la superficie del tuo cuore, stomaco, cuore, mano, cuore e occhio con un bel disinfettante a base di cloro. Oppure aggiungi dell'alloro. A piacimento, a piacimento. Copri bocca e naso quando espelli particelle salivari. Lo starnuto è monouso. E già ti immagini vittima e deluso da tutto quello che, per tutto quello che, nasconditi nella piega del gomito e cura quella piaga che da un po' troppo tempo ti allaga. Poesia numero 5 del 10 marzo. Bisogna reagire. E come? Aspetti l'ispirazione. In guanti bianchi, in guanti bianchi. Dove la mandi l'immaginazione? Meglio non eccedere con la tensione. Sei sempre il solito fifone. Fifone. Ma questo sembra che sia un tifone, una cosa conficcata nei cervelli, un pugnale affondato nelle viscere. Lui ormai è dentro. Si gira e si rigira. Entra nei sogni, riduce i bisogni e ti mobilizza. Un datore di lavoro che ti mobbizza, che ti mobbizza! Questo vuole che il tuo lavoro sia essere in tensione. Vuole che tu stai dentro l'apprensione. E Dio, che confusione! Il vincolo è stringente e l'ossessione è vincente! E senza bar. Come la guardi la gente, ma che ne so. Resto qui, in guanti bianchi. Tanto non c'è nessuno che mi manchi. Poesia numero 16. Questa è di... l'ho scritta poco tempo fa. E mi condivido una lattinetta con chi mi sta guardando. Può essere pure nessuno. Essere sincero è una cosa possibile? Esiste la possibilità di essere sincero? La possibilità di capire il mistero? Dici che la morte la senti inconcepibile. Io ho sempre sentito inconcepibile la vita. Forse perché ho vissuto così tanto nel dolore che sono quasi scomparso del tutto. Tu che mi conosci, cara amica mia, sai di cosa sto parlando. Forse mi sto sbagliando, forse no. Tu che non hai questo temperamento, invece, non capisci, rassegnati. Se mi vedi disperato, ratto morto sull'asfalto, pensa a quelle risate che ci siamo fatti insieme, anche perché quelle crisi non le ho potute condividere con te. Mi è sempre sembrato infinitamente più semplice condividere l'allegria con gli altri, mentre il dolore non sono mai riuscito a farlo uscire dalla
da me. Si tratta di una cosa possibile.